cade la neve sulla valle felice e sul piccolo mulino bianco dove il piccolo mugnaio è aggrappato al sogno di conquistare la bella clementina una crostatina calda di forno la crema al cocò eccomi pronto bella clementina arriva come una valanga ehi che succede? una crostatina! l'ho fatta io! squisita! c'è un data buca anche stavolta ma con la prossima crostatina? per merenda al mulino bianco c'è la ghiotta crostatina con crema al cacao che faccia seria! scommetto che stai pensando alla bambina con le trecine ma non c'è un modo perché un desiderio sia vero? certo! quando di notte vedi cadere una stella esprimi il tuo desiderio e diventerà realtà e se lo esprimo di giorno? prova guarda! ogni mattina la natura si veste di fantasia con i pan di stelle del mulino bianco mulino bianco fatti con cacao e nocciole mangia sano, torna alla natura con mulino bianco barilla io sono super sanico, frollino tecnologico io sono tontolino, frollino contadino io sono quello magico ma il destro è catastrofico scusate senza offese, io sono gran turchese gran turchese ce n'è uno come lui non c'è nessuno